Buongiorno. Salve. Beh, dipende dai punti di vista. Accordo. Abbiamo parlato di soldi, che non si sa dove sono finiti. Ce li ho tutti io. Poi abbiamo parlato di orgasmi e di morte. Due argomenti a me molto cari. Uno per motivi nostalgici e l'altro che è la morte, ovviamente. Di voi è morto qualche volta può capirmi, insomma. Eseguo, pensavo, visto che il tema è la crisi. E stupidamente, come tutte le menti stupide, quando si pensa alla crisi, io ho pensato subito ai numeri, che a volte non c'entrano assolutamente niente, anche quando si parla di crisi economiche, figuriamoci quando si parla di altri tipi di crisi. Quindi, ho pensato ai numeri e pensando ai numeri mi è venuto in mente che una volta ho fatto un disco tutto sui numeri. Pensa che coincidenza incredibile. E quindi volevo farvelo tutto quanto. È un disco di 4 canzoni. Quindi state tranquilli. E bevo un po' d'acqua perché ho già la. Questo disco, che tra l'altro è ancora gratuito, che insomma, numeri, di numeri si parla, ma di soldi mai. Si intitolava Le cose che contano, e questa qui si intitola invece Le cose che contano. Uno non può fare così due volte l'anno. L'assegno della SIAE. Tremando mando tutto a puttane. Quattro salti li facciamo. Visto che è venerdì, arara. C'è 5 minuti e sono lì, se sei sempre la migliore. Ma anche di lunedì, arara. Settembre cadono le foglie, ottoni suonano di già, una marcetta stupida. Nove giorni che te ne sei andata, e 10 quelli che non mi ami più. Quante cose contano e quante no. Quante cose contano e quante no. Quante cose contano. Thank you.
La seconda canzone, se non vado sbagliandomi, si intitolava... Non ricordo più. Ah, l'amore non è un'opinione, e giocavo un po' appunto sulla matematica, sempre in modo abbastanza ignorante, insomma. Tutto sommato fa due io e te. Io non amo le moltiplicazioni, le divisioni non mi vanno giù, giù. Secondo te i problemi come si risolvono se il cuore non mi batte più e i risultati non cambiano, scambiando due parole poco più. Va con più di 1.000 sogni da spendere, torna che non ne ha più, dimmi quanti gliene restano. Fa due io e te. Io non amo le moltiplicazioni, le divisioni non mi vanno giù, giù. Tutto sommato fa due io e te. Come mai noi due soli siamo sempre dispari, comunque divisibili? E non mi viene mica da piangere quando mi accontento di metà. Vieni qua, facciamo le equazioni coi sentimenti, poi scarabocchiamoci su. I tuoi baci sono indelebili. Fa due io e te. Io non amo le moltiplicazioni e le addizioni, no, non mi vanno giù. Tutto sommato fa due io e te. Tutto sommato fa due io e te. Tutto sommato fa due io e te. Bene, in questo disco, che appunto si parlava di numeri, c'era spesso il numero 2, come già avete notato, e da qua in poi ce ne saranno ancora molti, insomma, di numeri 2. Cioè, che poi è sempre uno, il numero 2 è sempre quello. Questa canzone appunto si intitola Due gocce, e basta. Insomma, non è che... Sono neanche abituato né a dire i titoli e neanche a spiegare le canzoni, quindi... Mi trovo un po' in imbarazzo, però vedo il timer lì che, quindi posso stare in silenzio un minuto. La farò molto lenta, se no, faccio molto lenta. Non fa neanche così, comunque. Appunto, Due gocce, canzone che parla di bolle di sapone, quindi non c'entra niente con niente fondamentalmente, se non con il sapone e l'aria.
so che se ci penso bene tu sei un'ottima occasione per me di non essere un coglione. Ma io lo so, non sono stato mai un ottimo marito, lo so, sono una bolla di sapone, anche perché in fondo non mi basta mai tutto quello che ho, neanche le cose belle, meravigliose, e neanche tu, che sei più bella delle stelle che cadono d'estate. Chissà se questa volta ti fai male, scendendo dalle nuvole, dai sogni che ti escono dagli occhi. E io che di notte non ci dormo e di giorno non ti guardo, lo so, son fatto peggio, di fatto male, ma sarà che in fondo ti sta bene il fatto che sono così. Sarà che sei una bolla di sapone, anche tu sai che se ci conosciamo poi finisce che non ci piacciamo. Hai già come due bolle di sapone che si incontrano e diventano due gocce finite sul pavimento. Bene, quindi accordo la chitarra che è sicuramente scordata. Questa è accordata, questa è accordata, questa è... Non le fanno più le chitarre come una volta, che si scordavano. Questa resta accordata, penso. Devo comprarne una peggiore. Va bene. Eseguo quest'ultima canzone che ha alle apparenze, insomma, una canzone. Anche poi dopo, resta sempre una canzone comunque, cioè non è che cambia. E si intitola anche essa, adesso visto che ho detto i titoli di tutte, dico anche di questa, perché insomma, giusto per chiudere il cerchio, visto che si parla di geometria euclidea questa sera. E si intitola Ti regalo un anello, e appunto, essendo parla di anello, chiude il cerchio. Pensa, a volte faccio dei collegamenti senza saperlo, incredibili. E con questa vi saluto. Se volete acquistare questo disco gratis, potete farlo sul mio sito, cioè si può scaricare gratuitamente, come fanno i giovani, ecco. A me non piaceva molto l'idea di questa cosa del download, però insomma, siamo nel 1995 ormai, quindi bisogna anche adeguarsi ai tempi. Siamo appena entrati in Europa e quindi... Oggi sei assente, sei come il tronco di un albero al quale hanno legato, si sa, il dono della volontà. Oggi sei assente, senza giustificazione. Dimmi cosa c'è, parole come il vento, tra le foglie di un albero. Così mi fai sentire come un bambino stupido, al quale non è dato di capire,
al quale non è dato di intervenire, neanche con una piccola parola. È logico che io mi rinchiuda in un angolo, in braccio alle paure, contando fino a due, prima di piangere. Se si rende necessario, io ti taglio in due per conoscerti meglio. Se si rende necessario, ti regalo un anello. Oggi fai a me ciò che l'autunno fa agli alberi. Qualcuno mi ha negato di già la serenità. Per non morire io divento un filo di paglia. Davvero non ho niente, parole stese al sole, evapora la rabbia. Così mi fai sentire un uomo inutile, al quale non è dato di capire, al quale non è dato di sentire. Oggi io facevo meglio a lasciare a casa il cuore. È logico che io mi rinchiuda in un angolo, in braccio alle paure, contando fino a due, prima di piangere.